spiegami perché questa sensazione non va via questa estrema solitudine che provo dentro di me spiegami perché sono sola tra le persone sorrido per convenienza ho un vuoto nel petto questa solitudine interiore che non riesco a capire questo il mio continuo vagare alla ricerca di un senso ho attenzione intorno a me eppure sono sola ho amicizie e compagnia ma nello specchio vedo tristezza sono sola con me stessa sola nel tentativo di uscire la solitudine di un gesto la solitudine di un pensiero la solitudine che provo è il crescere diventando grande la solitudine che provo è la solitudine tra la gente il volere ottenere qualcosa stringendo il niente tra le mani sono sola con me stessa non lo sarò un domani mentre ammino il mio riflesso imparando ad amare ciò che vedo